Io ringrazio la Presidente Smurro e tutti gli amici che da 15 anni organizzano questo meeting per la fiducia, per il fatto, dimostrata nel fatto di affidarci la conclusione, questa serata conclusiva del meeting. Io so che questo, così lo voglio esprimere, è un gesto che vuole esprimere che a questo punto il nostro movimento, ormai presente in tante nazioni e tanti popoli del mondo, è uno come natura e come vocazione. Siamo tutti noi una sola cosa. Scusate se un po' pretenziosamente tento di parlare a braccio presentando Don Julián Carrón questa sera. Io, scusate anche gli errori che farò certamente, parlandovi così, soprattutto per il fatto che è una lingua che io non ho mai studiata, nel senso moderno di studiare le lingue, cioè fare la grammatica, tutte queste cose qua. Io l'italiano che ho imparato, l'ho imparato proprio per il fatto di aver incontrato più di 20 anni fa una persona, l'esperienza di una persona e del movimento da lui generato che mi ha commosso e ha cambiato radicalmente il percorso della mia vita. Naturalmente parlo di Don Giussani e del movimento di Comunione e Liberazione. Così questo fatto ci può servire per capire una volta di più, per ricordarci ancora una volta come funziona di fatto la ragione umana. La ragione si mette in moto, la nostra sete di capire le cose si mette in moto quando incontra nelle cose, nelle persone, qualunque cenno di verità, di bellezza, di bene. Si mette in moto proprio per capire, per fare proprio un'esperienza. E questo succede sempre che c'è davanti a noi questo incontro. Ma particolarmente c'è un tipo di incontro, c'è un tipo di avvenimento che provoca in noi una speciale mobilitazione della ragione, quando lì percepiamo, abbiamo l'intuizione che lì dentro c'è presente la pienezza della bellezza, del bene, della verità. Questo ci muove veramente, ci mette in moto a fondo e fa sì che la nostra sete e il nostro desiderio abbia finalmente trovato il suo compimento, l'oggetto adeguato della sua sete di conoscere e di capire. E questo è il modo in cui il mistero irrompe nell'esistenza personale e nella storia. E questo è anche il modo, il metodo di approccio con cui un gruppo di giovani preti di Madrid, che avevano al seminario un professore che li ha colpito nel modo di fare a loro, di presentare a loro la problematica dell'esegesi contemporanea, la problematica di cui ci parlerà immediatamente il professor Carrón. Come questo gruppo ha iniziato, questa è la dinamica del ragionare con il quale questo gruppo ha iniziato i suoi studi. Padre Julián Carrón è uno degli amici anche che sono molto contento di poter presentare questa sera a voi, è uno degli amici degli esponenti di spicco di questo gruppo che delle autorità bibliche importanti ha chiamato già Scuola di Madrid. Lui ha 44 anni, è nato vicino all'Estremadura, ha studiato a Gerusalemme, dopo aver studiato a Madrid, ha studiato a Gerusalemme, nell'École Biblique di Gerusalemme e anche alla Catholic University a Washington e poi è diventato professore di Bibbia nella facoltà del Grande Seminario di Madrid e anche oggi è il direttore dell'edizione spagnola della rivista internazionale di teologia Comunio. Sentiamo Padre Julián Carrón.
Grazie. Forse in nessun altro testo, come nel racconto del cieco nato che ci narra il Vangelo di Giovanni, si rende evidente la capacità che questo avvenimento di cui parlava José Miguel, e l'avvenimento cristiano, possiede di aprire la ragione, replicando ai giudei che non volevano riconoscere il fatto della guarigione per le conseguenze che questa comportava riguardo alla persona di Gesù. Il cieco, appena guarito, dice loro: non si è mai sentito dire di nessuno che aprisse gli occhi a uno cieco nato. In effetti, finché non ha luogo un avvenimento che possa documentare altro, la ragione si attiene a quello di cui ha esperienza. Non si è mai sentito dire che un cieco nato vedesse. Però, quando l'avvenimento accade, se la disposizione del cuore è adeguata, la ragione si vede sollecitata a riconoscere, come fa il cieco: io prima non vedevo e adesso ci vedo. Questa apertura della ragione a possibilità non previste da essa, provocata dalla guarigione, è quello che ha portato il cieco a credere ragionevolmente in Gesù. Il cieco nato ragiona a partire di quello che gli è successo. Invece i giudei sono costretti a negare l'evidenza del miracolo per poter continuare a ragionare prescindendo dall'avvenimento della guarigione. L'immanenza all'avvenimento presente che noi tutti abbiamo incontrato, come il cieco, lunghi dal sopprimere la ragione, la esalta, la apre a tutte le dimensioni, comprese le possibilità sconosciute fino ad ora, come il fatto che un cieco nato veda. Questa dilatazione della ragione a tutte le sue dimensioni, provocata dall'esperienza dell'avvenimento cristiano, permette inoltre di seguire le tracce che questo avvenimento ha lasciato nella storia. Una ragione che si muove dentro dell'avvenimento cristiano è in grado di riconoscere che la realtà storica è aperta al mistero e che il mistero ha lasciato in essa le sue tracce. Non si tratta assolutamente di scoprire e tanto meno di dimostrare cos'è il cristianesimo attraverso la misura della ragione, ma piuttosto dimostrare nella immanenza della fede la possibilità che la storia sia aperta all'irruzione del mistero. In altre parole, che storia e mistero non sono due termini incompatibili. Ecco il senso del mio contributo sulla storicità dei Vangeli e sulla tradizione contenuta nei documenti del Nuovo Testamento. Rivendicare la possibilità dell'irruzione del mistero nella storia, compito tanto più urgente in quanto la storicità del cristianesimo è una delle questioni con cui un certo uso pretenzioso e riduttivo della ragione, concepita come misura della realtà, ha creduto di poter liquidare il cristianesimo come avvenimento. Primo, dalla fiducia ecclesiale all'irruzione del sospetto. Negli scritti del Nuovo Testamento troviamo una notizia inaudita. Vi si afferma che un uomo, Gesù di Nazareth, è Dio. Per secoli
la Chiesa si è accostata ai Vangeli, agli scritti neotestamentari, a partire dall'esperienza che viveva nel presente, la quale le permetteva di essere certa che le cose affermate in essi corrispondevano a quello che Gesù aveva detto di se stesso e che i fatti raccontati coincidevano sostanzialmente con quanto era accaduto. Questa fiducia riguardo ai documenti cristiani si è incrinata in un certo momento della storia con l'irruzione del sospetto. Con l'inizio dell'indagine moderna sulle scritture si introduce il sospetto sul valore storico degli scritti del Nuovo Testamento in generale e dei Vangeli in particolare. Il fatto che questi scritti fossero opera dei cristiani dava adito a sospetti. Secondo la nuova mentalità, nata dall'illuminismo, questi documenti ci trasmettono quello che i cristiani pensano di Gesù di Nazareth e non quello che realmente è stato, ha fatto e ha detto Gesù di Nazareth. Per poter arrivare al vero Gesù, al Gesù reale, non travisato della fede cristiana, bisogna eliminare da quei documenti quello che i cristiani gli hanno attribuito, specialmente la sua divinità. Permettetemi di raccontarvi un episodio che mi è capitato mentre facevo lezione di religione in un liceo. Dopo un excursus attraverso l'esperienza umana, mi accingevo a presentare i documenti che raccontano le origini del cristianesimo. Scrissi sulla lavagna la parola Vangeli. Aveva appena finito di scriverla quando un alunno, alzando la mano, disse: quello non è valido perché è soggettivo. Nel suo linguaggio questo significava che, siccome quei documenti erano stati scritti dai cristiani, non potevano servire per conoscere la verità storica delle origini cristiane. Gli risposi: allora, secondo te, l'atteggiamento più adeguato di fronte alla realtà è il sospetto, no? Certo, rispose. Allora gli dissi: se l'atteggiamento più adeguato di fronte alla realtà è il sospetto, questa mattina, quando tua madre ti ha messo in tavola il caffè per colazione, l'avrai detto: mamma, se non lo fai analizzare, non lo bevo. Ricordo ancora perfettamente l'espressione del mio allievo mentre alzava le braccia dicendo: ma se è da 16 anni che vivo con mia mamma. Allora gli dissi: ci sono delle occasioni in cui l'atteggiamento più adeguato di fronte alla realtà non è il sospetto, no? Il ragazzo rimase un po' imbarazzato e io continuai: ebbene, qual è la differenza tra l'atteggiamento che hai di fronte ai Vangeli e quella che hai di fronte alla tazza di caffè? Che tu ti poni di fronte ai Vangeli senza avere 16 anni di convivenza alle spalle, mentre di fronte alla tazza di caffè ti metti con 16 anni carichi di ragioni, le quali ti danno la certezza che tua madre non ha messo del veleno nel caffè. Questo episodio mi ha fatto comprendere che l'unica posizione ragionevole di fronte ai documenti del Nuovo Testamento è quella della Chiesa Cattolica, che si accosta ad essi come il mio allievo alla tazza di caffè, cioè mediante un'esperienza di convivenza nel presente con l'avvenimento cristiano. Chi ha questa esperienza dietro di sé non ha di fronte ai documenti una posizione ingenua, ma una posizione carica di ragioni
accumulate durante una convivenza nel tempo. Una posizione che scopre fin dal primo momento la corrispondenza e che cresce con la convivenza nel tempo. Da un certo momento in poi, alcuni studiosi, come quel mio allievo, si mettono di fronte ai documenti del Nuovo Testamento senza questa previa esperienza di convivenza con l'avvenimento cristiano e questo suo accostamento non determina il loro approccio. Per questi studiosi, questo accostamento ai documenti cristiani non è più determinato dall'esperienza dell'avvenimento umano, dell'avvenimento cristiano. In questo nuovo clima, nel quale non si fa più esperienza dell'avvenimento cristiano come avvenimento che cambia la vita, la ragione perde la condizione di apertura che le è propria, è meno ragione e si trasforma nella misura della realtà, come pure della pretesa contenuta nei documenti del Nuovo Testamento. Così si esprime già Strauss, uno dei pionieri di questo nuovo approccio ai testi del Nuovo Testamento. Capite quello che dice? Non riesco ad immaginare, scrive Strauss, come la natura divina e la natura umana potrebbero essere parti integranti, diverse eppure unite di una persona storica. Quello che Strauss riesce ad immaginarsi diventa misura di quello che può succedere nella realtà. Tutto quello che non entra nella misura della sua immaginazione deve essere rifiutato come assurdo. Ma che cos'è quello che ora Strauss non può immaginarsi? Proprio quello che dice il cristianesimo, che Dio si è fatto uomo, che il mistero è entrato nella storia, che in una stessa realtà stanno la natura divina e la natura umana. Per questi studiosi, storico e soprannaturale sono due termini incompatibili. Questo assioma è diventato il principio fondamentale della critica biblica moderna. In questo modo, tutto quello che possiamo includere sotto il termine soprannaturale si attribuisce alla comunità cristiana. La tradizione evangelica è, secondo questa concezione, il prodotto della fede e della vita della comunità primitiva e non una testimonianza attendibile che ci consenta di conoscere Gesù di Nazareth. Per questi studiosi, la vera critica al dogma della Chiesa è la sua storia, secondo le parole dello stesso Strauss. Ma Schweitzer, constatando che l'interesse per la storia professata da molti studiosi dell'epoca nascondeva un'intenzione ben precisa, aveva già detto: la ricerca storica sulla vita di Gesù non è nata da un interesse puramente storico. Questi studi ricercavano piuttosto nel Gesù della storia un aiuto nella lotta contro il dogma per liberarsi dal dogma. Perché lo strumento di cui si è servito il sospetto moderno per negare la storicità dell'avvenimento cristiano fu la moderna scienza storica nascente. La scienza storica
non è mai neutra, è invece sempre in funzione di un certo modo di leggere la realtà. La storia scritta a partire dal sospetto ha pensato che sarebbe bastato riscrivere la storia delle origini cristiane per mettere in evidenza la falsità del dogma. Noi vedremo che non è così. Dinanzi a questo attacco frontale alla storicità del fatto cristiano, l'indagine ecclesiale non può accontentarsi dell'affermazione imperturbabile della storicità dei Vangeli, come avrebbe potuto fare prima della loro messa in discussione. Deve rispondere sul terreno storico alla sfida lanciata dall'esegesi razionalista e liberale. Riconoscendo l'utilità dei metodi storico-critici, la Chiesa dimostra ancora una volta la fiducia che ha nella sua posizione. La Chiesa non ha mai paura né della ragione, né della storia, né della ricerca storica. 2. Antichità dei documenti. Reimarus, uno di questi studiosi, aveva detto sui miracoli che il fatto che furono scritti 30 o 60 anni dopo la morte di Gesù, quando erano morti i testimoni che potevano confermarli o smentirli, in una lingua sconosciuta agli ebrei, il greco, era motivo per diffidare di essi. E secondo lei quello che è successo con i miracoli documenta ciò che è successo con la tradizione evangelica nel suo insieme. Diciamocelo chiaramente, tutte le affermazioni di Reimarus sono false. Nessuna di esse oggi si può sostenere dal punto di vista strettamente storico. In primo luogo, i 4 Vangeli sono pieni di semitismi, cioè le tracce di una lingua semitica in cui sono stati scritti, i quali questi semitismi solo possono spiegarsi se dietro di essi esiste un testo originale in aramaico o una tradizione orale aramaica perfettamente fissata. Tracce di questo originale semitico sono rimaste in tutti gli estratti del greco della tradizione evangelica. Questo dimostra dunque che inizialmente la tradizione su Gesù non è stata scritta in una lingua sconosciuta agli ebrei, in una data già lontana dagli avvenimenti, bensì in una lingua perfettamente conosciuta da loro e in una data molto vicina ai fatti che raccontano e dei quali molti di loro erano stati testimoni. D'altra parte, è ugualmente insostenibile la ipotesi che nella Palestina del secolo I non si conoscesse il greco. Come ha dimostrato senza ombra di dubbio il storico protestante Martin Engel, il bilinguismo era usuale nella Palestina. Non bisogna dimenticare che la Palestina era da 3 secoli sotto il dominio greco. La mole di dati apportati per Martin Engel le ha portato a affermare che la traduzione in greco di alcune parti della tradizione di Gesù e lo sviluppo di una terminologia teologica particolare devono essere cominciate molto presto, presumibilmente come conseguenza immediata dell'attività di Gesù che attirò ebrei della diaspora.
e questo deve essere successo. Non dopo decenni fuori dalla Palestina, come spesso si sente dire, ma in Palestina, nella comunità di lingua greca di Gerusalemme. Ai semitismi, alla conoscenza del greco, bisogna aggiungere che la conoscenza della situazione della Palestina, la sua geografia, i suoi costumi, i tipi di costruzioni, i tipi di terreno per le culture, la storia mostra che i Vangeli possono essere stati scritti soltanto da gente a cui tutte queste cose erano molto familiari e rivolti a destinatari in cui non c'era bisogno di spiegarle. Per convincersi di ciò basta pensare alla quantità dei dati geografici, storici, letterari e di costume implicati dalle parabole. Facciamo un esempio. Nella relazione potete trovare ancora altri, ma facciamo un esempio in questa sede. Dopo un confronto delle 4 versioni con cui si è stata tramandata l'istituzione dell'Eucaristia, Joachim Jeremias afferma che questo racconto esisteva già entro i primi 10 anni dopo la morte di Gesù. Entro i primi 10 anni. Non dopo 10 anni, ma entro 10 anni dopo la morte di Gesù. Quindi poteva essere anche 2-4 anni dopo la sua morte. E aggiunge Jeremias, un studioso protestante, che questo brano, scritto originalmente in una lingua semitica, non è un brano preso da un rituale, ma da un racconto più ampio, cioè da un Vangelo. Quello significa che il Vangelo era lì. A nostro avviso, possiamo dire qualcosa di simile non soltanto sul pezzo dell'istituzione, ma sul Vangelo di Marco e sulla fonte dei detti di Gesù conservata nei Vangeli di Matteo e Luca. Questo rende perfettamente comprensibile il fatto che il papiro 7Q5 trovato a Qumran e sul quale ancora non si è fatto nessuna ipotesi che invalide quella di padre O'Callaghan possa contenere un testo del Vangelo di Marco del quale c'erano copie in circolazione già negli anni 40. È soltanto un esempio, ma questo dimostra che il presunto lasso di tempo tra l'avvenimento originale, Gesù, e i documenti che lo raccontano è molto più breve di quanto ci ha voluto far credere un certo tipo di indagine storica. Oggi possiamo affermare che l'antichità dei documenti è assolutamente fuori discussione, il che non esclude ritocchi redazionali posteriori di scarsa importanza. Fin qui abbiamo solo mostrato l'antichità dei documenti che contengono la tradizione evangelica, l'ambiente palestinese delle sue origini e la lingua nella quale furono scritti originariamente. Soltanto questi fatti costituiscono già un'oggezione difficilmente sormontabile per chi ha attribuito ai primi cristiani una mitizzazione della persona di Gesù. Il lasso di tempo fra gli avvenimenti e i documenti risulta così breve che difficilmente avrebbe permesso di fare una manipolazione del genere. Credere ancora in essa dal punto di vista storico esige più fede di quella che ci vuole per accettare la versione dei fatti che il cristianesimo ha trasmesso. 3. Le origini del fatto cristiano. È indiscutibile il fatto che i cristiani della prima generazione credevano nella divinità di Gesù.
Come Martin Engel ha evidenziato, è così breve il tempo fra la morte di Gesù e la cristologia, quello che pensavano i cristiani su Gesù, completamente sviluppata, presente nei documenti cristiani più primitivi, le lettere di Paolo, che la velocità di questo sviluppo può essere considerata stupefacente. Il fatto che Paolo utilizzi nelle sue lettere titoli, formule, concetti cristologici conosciuti dalle comunità a cui erano indirizzate dimostra che i destinatari li conoscevano già grazie all'attività missionaria di quell'apostolo nella loro comunità. Questo risulta evidente dal fatto che non ha bisogno di spiegarglieli. Questo implica che tutte le caratteristiche essenziali della cristologia di Paolo erano già completamente sviluppate verso la fine degli anni 40, prima che iniziassero i grandi viaggi missionari. Non c'è da stupirsi se di fronte a dati così schiaccianti Martin Engel ha affermato: se sfogliamo alcune opere sulla storia del cristianesimo più primitivo, potremo avere l'impressione che in esse sia dichiarata guerra alla cronologia. Siamo alle antipodi rispetto all'affermazione di Strauss. Per lui era sufficiente raccontare la storia per mettere in evidenza la falsità del dogma. Noi adesso possiamo affermare giustamente il contrario. La migliore difesa del dogma, cioè di quello che la Chiesa ha sempre confessato di Cristo, è raccontare la sua storia. Come si spiega l'origine della fede che la comunità cristiana della Palestina confessa così poco tempo dopo la morte di Gesù? Per chi rifiuta di riconoscere che la nascita di questa fede è strettamente legata alla persona di Gesù di Nazareth, rimane solo un'opzione: attribuirla all'influenza di uno dei mondi culturali in cui questa fede è nata, l'ebreo o il pagano. Lo storico non deve mai chiudersi a priori a nessuna possibilità che possa spiegare determinati fatti della storia. Per questo è necessario esaminare ambedue le possibilità e verificare se sono in grado di dare ragioni adeguate alla totalità di questi fatti. La prima ipotesi, ossia che l'idea di proclamare Gesù come Dio sia dovuta all'influsso dell'ebraismo, crolla subito. È difficile immaginare che degli ebrei, per la loro fede radicalmente monoteisti, potessero creare l'idea che un uomo, inoltre condannato dal Sinedrio e morto in croce, fosse Dio. Era l'ultima cosa che avrebbe potuto pensare un ebreo. Nessuna religione ha stabilito una differenza così netta e radicale fra Dio e qualsiasi altra creatura. Questo abisso incolmabile fra Dio e tutto il creato non è stato diminuito nemmeno per il personaggio più stimato della tradizione ebrea, Mosè, che nessun ebreo avrebbe mai osato considerare nella sfera della divinità. Ancora più insostenibile, se possibile, è la seconda ipotesi. L'origine della fede nella divinità di Cristo è dovuta all'influenza pagana. Questa ipotesi spiegherebbe la supposta divinizzazione di Gesù come una versione cristiana della divinizzazione degli imperatori romani. Basta ricordare le drammatiche descrizioni dell'orrore che qualsiasi pio ebreo sentiva di fronte alle pratiche religiose pagane e risulta subito inconcepibile immaginare che il gruppo di ebrei che si presenta in Gerusalemme confessando la divinità di Gesù potesse cedere a una simile aberrazione. Basta citare la reazione di un ebreo ellenizzato come Filone d'Alessandria di fronte alla proposta di erigere statue di Caligola nelle sinagoghe di Alessandria. Era, disse egli,
la cosa più abominevole. A questo sincretismo, qualsiasi ebreo, anche ellenista, non poteva che opporsi con tutte le sue forze, considerandolo appunto abominevole. Pertanto il cristianesimo non si può spiegare come il risultato dell'evoluzione di nessuna realtà culturale e religiosa del suo intorno. Come si spiega allora che alcuni ebrei monoteisti confessino come figlio di Dio un giustiziato dal governatore della Giudea Ponzio Pilato dopo la condanna del Sinedrio? A questa domanda l'esegesi razionalista non può rispondere in modo soddisfacente. La ragione è che si è rifiutato di riconoscere qualsiasi continuità fra la vita e le opere del Gesù terreno e la predicazione della comunità cristiana primitiva. La indagine moderna, che aveva avuto origine per liberarsi dal dogma della Chiesa, ha finito per soccombere a un dogmatismo senza nessun appoggio nella realtà. Per tutto ciò, l'unica spiegazione del fatto storico che alcuni ebrei monoteisti confessino un uomo, Gesù di Nazareth, come figlio di Dio, possiamo trovarla solo nella persona e nell'opera di Gesù. I cristiani hanno potuto affermare che Gesù era Dio perché Gesù lo aveva affermato di se stesso nella sua vita terrena e lo aveva confermato con i suoi miracoli e sua risurrezione. È vero che Gesù non ha mai detto di se stesso che era Dio, ma realizzò opere e pronunziò parole che lo situano nella sfera della divinità. In questa sede possiamo soltanto vedere alcuni episodi che lo documentano. Le controversie importanti perché ci permettono di capire i motivi che portarono alla condanna di Cristo e nelle quali appare anche la sua pretesa di divinità. Nel racconto sulla guarigione del paralitico che ci narra il Vangelo di Marco, Gesù dice al paralitico: «Figlio, i tuoi peccati sono perdonati». Il significato di queste parole alle orecchie degli ebrei si manifesta nella reazione degli scribi che pensano: bestemmia, chi può rimettere i peccati se non Dio? La reazione degli scribi è logica: se soltanto Dio può rimettere i peccati, un uomo che concede al paralitico il perdono dei peccati bestemmia, si fa uguale a Dio. C'è solo una possibilità in cui una simile affermazione non sia una bestemmia: che quell'uomo sia veramente Dio. Il Vangelo più antico di tutti, quello di Marco, in un racconto la cui versione originale greca ha un forte colorito aramaico e il cui contenuto è chiaramente palestinese, come in questo relato, presenta in un episodio Gesù che proclama con un'azione il perdono dei peccati. Questo non è un'eccezione. Difficilmente si trova un altro fatto più inconfutabile dal punto di vista storico come quello di Gesù che usava sedere al tavolo dei pubblicani. I nemici di Gesù mormoravano scandalizzati: questo qui accoglie i peccatori e mangia insieme a loro. Accogliere e condividere il tavolo in realtà sono sinonimi di perdonare. L'episodio del paralitico perdonato non è altro che un caso concreto della concessione del perdono, confermato inoltre dal miracolo della guarigione. Il fatto che gli ebrei considerassero ciò come bestemmia rende evidente che Gesù si attribuiva un potere che era esclusivo di Dio. Questa pretesa risulta così scandalosa alle orecchie degli ebrei che alla fine dell'ultima di queste controversie San Marco commenta: e mentre uscivano, i farisei, accordandosi con gli erodiani, presero la decisione di eliminarlo. I miracoli. Reimarus sosteneva che i primi cristiani inventarono i miracoli da attribuire a Gesù, perché non c'è religione senza miracoli, ed è questo, secondo lui, quello che li rende tanto sospetti. Secondo questo pensiero, i racconti dei miracoli furono attribuiti a Gesù per ingrandire la sua figura,
ma questo è falso. Lo prova innanzitutto la testimonianza conservata dalle fonti ebree relative ad essi, lo storico ebreo Flavio Giuseppe e il Talmud di Babilonia. Il più interessante è il secondo, perché proviene dall'ebraismo che rifiutò Gesù. In esso si dà per assodato che Gesù sia stato condannato giustamente dal tribunale giudeo perché, dice il testo, ha praticato la stregoneria e ha sviato Israele. L'accusa di stregoneria suppone le guarigioni miracolose di Gesù. In realtà, questa interpretazione dei miracoli si trovava già nei Vangeli. In effetti, in un'affermazione di Gesù che costituisce l'argomento più forte a favore della storicità dei miracoli, possiamo leggere: se io scaccio i demoni con il potere di Belzebù, in nome di chi li scacciano i vostri figli? Perciò essi saranno i vostri giudizi. Ma se io scaccio i demoni per lo Spirito di Dio, significa che il regno di Dio è arrivato in mezzo a voi. È evidente che l'accusa di essere posseduto dal demonio non può essere stata creata dalla comunità cristiana primitiva. Nessun cristiano avrebbe accusato Gesù di essere indemoniato. In queste parole Gesù raccoglie le accuse dei suoi avversari che hanno avuto bisogno di spiegare in un altro modo una realtà che avevano davanti, i suoi miracoli, sia per il potere di Belzebù o per il potere di Dio. In ogni caso scaccia demoni. Pertanto, dal punto di vista storico, è un fatto indiscutibile che Gesù fece miracoli, però bisogna far notare che il fatto di fare miracoli di per sé non pone Gesù nella sfera della divinità. Anche ad alcuni personaggi dell'Antico Testamento vengono attribuiti dei miracoli senza che questo vengano considerati Dio. Però i miracoli di Gesù non sono azioni fatte in proprio favore, sono al servizio di un'altra cosa, il regno di Dio. Sono segni che annunziano, confermano e rendono presente nella sua persona il regno di Dio. Se scaccio i demoni per lo Spirito di Dio, significa che il regno di Dio è giunto a voi. Per questo le sue azioni sono segno del mistero della sua persona. Il processo davanti al Sinedrio. Questa pretesa di divinità che attraversa il Vangelo e della quale abbiamo segnalato solo alcuni esempi, spiega un fatto della sua vita al quale si è voluto negare valore storico: il processo e la condanna di Gesù da parte del tribunale giudaico, il Sinedrio. Eppure, la storicità di questo fatto è incontestabile. Non solo resterebbero senza spiegazione i racconti evangelici del processo davanti al Sinedrio, ma anche le affermazioni che San Paolo fa nelle sue lettere, le quali suppongono la condanna del Sinedrio, nonché le testimonianze delle fonti ebree. Perché allora questa insistenza nel negare la sua storicità? La ragione della negazione della sua storicità è ovvia. Attribuendo la condanna di Gesù solo a Pilato, si evita di dover spiegare il motivo della sua condanna da parte della più alta autorità religiosa ebraica. Non è sufficiente un motivo qualsiasi per giustificare una condanna a morte. I motivi come la sua pretesa messianica o il suo carattere rivoluzionario sono assolutamente insufficienti per giustificarla. Nella storia del popolo ebraico ci sono stati altri che hanno avuto la pretesa di essere il Messia. Nessuno di loro ha subito una condanna simile a quella di Gesù da parte del Sinedrio. Uno di loro, Bar Kokhba, considerato Messia dal rabbino più importante dell'epoca, Rabbi Akiva, è considerato un eroe nell'ebraismo per il suo tentativo di liberazione dal giogo dell'oppressione romana. Eppure, la condanna di Gesù da parte del Sinedrio è perfettamente logica dal punto di vista dell'ebraismo ortodosso, se il motivo della sua condanna è quella che attestano gli scritti neotestamentari, l'accusa di blasfemia. Abbiamo visto che Gesù
durante la sua vita terrena, disse e fece cose che furono considerate blasfeme dai suoi avversari, perché esse implicavano la pretesa di essere Dio. Innanzi a una simile pretesa, il Sinedrio aveva solo un'alternativa: accettarla o rifiutarla come bestemmia. Tutti sappiamo verso quale lato si inclinò la bilancia, però bisogna ricordare che il Sinedrio è il tribunale definitivo di Dio. Un suo rifiuto è il rifiuto di Dio. Essere condannato dal tribunale ebreo come blasfemo significava per qualunque pio ebreo che Gesù era considerato un empio, un eretico. Non c'è da stupirsi dello sconcerto che questo fatto produsse nei suoi seguaci, come testimoniano i Vangeli e le lettere di San Paolo, che addirittura parla di scandalo, cioè di una vera difficoltà per credere. Per ultimo, la risposta di Dio alla condanna del Sinedrio. Dopo la sentenza di morte pronunciata dal Sinedrio e l'esecuzione della stessa da parte dell'unico che aveva potere di farlo, il governatore Ponzio Pilato, sembrava che Dio avesse detto l'ultima parola sulla pretesa di Gesù di essere Dio. Invece Dio aveva ancora una parola da dire su Gesù, e la disse nella maniera più inaspettata: la sua resurrezione. Così Dio conferma la pretesa di Gesù. Qui risiede la sua importanza unica nella storia cristiana. Solo in questo modo i primi cristiani poterono superare lo scandalo della croce. Si potrebbe oggettare, come è stato, che il mistero della resurrezione si rivela solo al credente, lo storico non può penetrare in esso e che pertanto non può servire per confermare una pretesa di tipo storico. È vero che la resurrezione di Gesù è un avvenimento che ricade dentro il mistero di Dio. Effettivamente nessuno dei Vangeli descrive come fu il fatto della resurrezione, però questo avvenimento ha lasciato tracce nella storia. Alcuni personaggi della storia, gli apostoli, testimoniano di averlo visto vivo poco tempo dopo la sua morte. Per questo, in qualche modo, lo storico può dire qualcosa su di lui se un minuzioso esame delle testimonianze porta alla conclusione che senza il fatto della resurrezione molte cose rimarrebbero senza spiegazione. Possiamo fare soltanto un elenco di queste. La prima cosa che rimarrebbe senza spiegazione è l'esistenza e la diffusione della Chiesa. Per questo si è detto giustamente che la testimonianza principale a favore della resurrezione è la Chiesa stessa. Il secondo fatto, che non avrebbe spiegazione, è il cambiamento del giorno di festa settimanale del sabato alla domenica. Non si vede quale altra ragione avrebbe portato un gruppo di ebrei, per i quali il giorno sacro era il sabato, a celebrare come santo il primo giorno della settimana, cioè la domenica, soprattutto considerando la stima che gli ebrei avevano del sabato, come attestano le fonti ebraiche. Invece, questo fatto è perfettamente comprensibile se il cambiamento è dovuto al giorno in cui avvenne la resurrezione. Gli scritti evangelici testimoniano che delle donne trovarono il sepolcro vuoto. Non c'è dubbio che le autorità ebraiche che si opposero alla predicazione della resurrezione di Gesù avrebbero avuto un mezzo molto semplice di screditare come fandonia l'annuncio della resurrezione fatto dagli apostoli, se avessero potuto dimostrare che il corpo di Gesù era ancora nel sepolcro. Ma così non fu. Il sepolcro era vuoto. Alcuni critici moderni hanno considerato questo racconto un'invenzione creata, secondo loro, dalla comunità primitiva per avere una prova palpabile della resurrezione, però questa interpretazione non regge.
In primo luogo perché si offrirebbe come prova della resurrezione un fatto che di per sé non era prova sufficiente. Il sepolcro poteva essere vuoto per un altro motivo, furto, trasferimento, eccetera. In secondo luogo, perché chiunque avesse inventato il racconto non avrebbe messo delle donne come testimoni della scoperta, perché in quell'epoca le donne non erano ammesse come testimoni. Non c'è dubbio che se l'episodio fosse stato inventato, i testimoni sarebbero stati uomini. Se, sfidando la mentalità dominante, si afferma che furono le donne quelle che trovarono il sepolcro vuoto, è perché realmente fu così. Ma il racconto del sepolcro vuoto non implica la resurrezione, poteva essere vuoto per altri motivi. La spiegazione del fatto che era vuoto lo conosciamo solo dalle apparizioni. I documenti più antichi attestano l'esistenza di apparizione di Gesù risuscitato ai discepoli. Però anche qui la critica razionalista offre una interpretazione delle apparizioni come allucinazione che contraddice quella della Chiesa. Ma questo ancora una volta non regge, soprattutto per un personaggio come Paolo. Quando fu sorpreso da Gesù risuscitato, Paolo si dirigeva a Damasco per imprigionare i seguaci di Gesù. In lui non c'era nessun tipo di predisposizione psicologica per nessuna allucinazione. Questo insieme di fatti storici che abbiamo potuto elencare solo sommariamente, esistenza e espansione della Chiesa, cambiamento del sabato con la domenica, sepolcro vuoto, le donne come testimoni, le apparizioni durante un lungo periodo di tempo a persone diverse, alcune delle quali non avevano nessuna predisposizione a proiezioni soggettive, ha bisogno di una spiegazione sufficiente che dia ragione di tutte. Solo la resurrezione di Gesù è in grado di offrire per tutte una spiegazione valida. Perciò, in una buona critica storica, l'unico modo di spiegare il messaggio della Chiesa primitiva riguardo alla resurrezione di Gesù è farlo scaturire da un'esperienza reale. Concludo. Noi crediamo in Gesù Cristo come il cieco nato per l'incontro che abbiamo fatto nel presente. Ma la nostra fede non solo non è un ostacolo alla indagine storica, bensì è la sua più grande promotrice, aprendola volta per volta alla totalità della realtà secondo la propria natura. Possiamo pertanto dire che la indagine credente sulla storicità dei Vangeli è un caso di ragione applicata. In effetti, tiene conto di tutti i fattori della realtà con una globalità che la ragione autosufficiente è incapace di offrire. Il brevissimo excursus che abbiamo fatto ce lo dimostra. L'ipotesi che prende in considerazione la divinità di Gesù è più capace di rendere conto della natura dei testi e dei fatti cui essi si riferiscono che l'ipotesi che deriva dalla mentalità razionalistica. I dati che abbiamo esposto non costituiscono prove apodittiche, trattandosi, come si tratta, della razionalità inerente all'esegesi e alla scienza storica. Però non c'è dubbio che la sua quantità, la sua diversità, il suo peso e convergenza sono talmente formidabili che possiamo dire, con le parole di uno dei maggiori esponenti della indagine esegetica moderna, Pierre Benoit, soltanto una personalità straordinaria, umanamente geniale e propriamente divina può spiegare il fatto del Vangelo
ed è la persona di nostro Signore Gesù Cristo. Vamos, directamente, vamos. Così abbiamo ribadito ancora una volta che non soltanto la fede cristiana è qualcosa di pienamente ragionevole, ma che questa fede è la condizione per un uso veramente adeguato della ragione, che la fede è il compimento pieno della ragione umana. Questo è stato l'inizio, questo è stato il centro della questione e questo è con quale concludiamo questa sera. Grazie.